GUSTI Nooo Chi è che mi ha rinchiuso?? Bastardo Nexler mi accetta il TPA? C'è Rocco C'è Rocco Noo No non sono me Si muore, tira! Gingari! Che cos'è? Che cos'è? Rocky! Cos'era? Mi piazza la roba sotto i miei! No, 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 no! No, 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 no! Non esplodere! No, i diamanti, i miei mozzi! Ho i diamanti! Bastardo! Oh, te la faccio esplodere? La roba? No, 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 no! Tipati, tipati! Tipati! Sono già qui, sono già qui! Bastardo! Lopi! Io non ho mangiato... Io ho mangiato un tibab e fatto da storia! Cosa chiede a San Gennaro? Cosa chiede a San Gennaro? E' interessante! No, no, no! C'è una cultura! San Gennaro? Io stavo cantando l'Ave Maria! Aspetta! Ehh! C'è sta parte qua va nel video! buongiorno dai da me a new york e gioco poi da voi non so da me a new york e torno da voi non so se in italia quello stupido paesi con renzi lo scisce giorno non so neanche cosa sto dicendo però io ho comprato una ender chest di cui potete usufruire tutti black out il cagnolino di rocchi parte 1 i black out c'è una razza di cari black out tutta l'esterno di tutta l'esterno in guarda lo sto scrivendo in chat dai puoi salvare la vita io ho fatto un bunker abnorme e ora baxter mi cerca io perché fai merda fuori dalla c'è dell'ossidio un milione e si scrive con 60 libro ma forse ne racconto e non studi i numeri relativi avrei problemi all'interno no per la tinta in chat e presi 47 was lane by lentellino usi in che luca ma i tt fts vizio chi è il genio questa questa parte non l'anno non metti nel video perché tipo l'inglese fa talmente schifo che tipo renzi l'ascolta ma vomitare a quindi fuori che metto questa parte no no poiché non lo metto nel video non la metto ma si è la mia ci si si lo scopi come Giana che era nato in massaccioce massacciocece ma si è in massaccioce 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 io dovevo comprare una cosa però non mi ricordo te devi andarmi a prendere il quarto eh infame Frate, cazzo il lumine